Maria Teresa di Lascia, passaggio in ombra. Di quale materia sono fatti i sogni non lo so, neanche riesco a capire se nascano da altri diversi sensi da quelli che abitualmente usiamo, magari da sensi aboliti o dimenticati, che si rianimano non appena ci siamo di opporci alla loro vita. Da sveglia i miei sensi vietati non mi concedono il dono di un'altra esistenza sognata. Io non appartengo alla meravigliosa genio dei visionari, capace di plasmare la realtà sul proprio desiderio, come fu mia zia Peppina. E neppure appartengo al seme eroico di coloro che, non credendosi capaci di sognare, concepiscono il sogno più folle e scambiano il proprio coraggio con la vita. Mia madre fu così, io no. Io sono per mia condanna immersa e travolta dalla realtà. Essa mi ha vinta, mescolandosi ai miei occhi come un oscuro mosaico, le cui parti si lasciano scorgere a loro solo piacimento e si offrono alla memoria come pagine di un quaderno strappato. Mia madre e io abbiamo vissuto a lungo sole, innamorate senza rimedio l'una dell'altra, con una piccola folla di creature benefiche che si occupava di me nelle molte ore in cui Anita era fuori a lavorare. Aveva una guardiana brunetta e magrolina, con le gambe lunghe come un ragno e un carattere festoso e improvviso, che si chiamava Rosina e mi teneva con sé intere mattinate. Quando si faceva l'ora di mangiare arrivava l'intera famiglia di Rosina e la casa si riempiva di odori e di voci. Allora venivo messa su un seggiolone di legno dove non potevo intralciare quel grande viavai di cose e di persone. Inutilmente lanciavo urla per essere lasciata sul pavimento a giocare con Maurino, il più piccolo della famiglia, che aveva 5 anni più di me ed era timido e affettuoso. Dall'alto del seggiolone sovrastava la sua statura e si gorgheggiava scambiando con lui pezzetti di carta, bottoni e 1000 sorrisi. Seduti a tavola a mangiare eravamo un numero di persone incalcolabile. Per la mia mente infantile nessuna delle tavolate a cui ho partecipato da adulto mi è sembrata mai tanto grande e felice come quelle di allora. Anita non si staccava da me un solo istante e mi teneva in braccio dandomi da succhiare le dita intinte di assaggi misurati, mentre mi stampava in viso sui suoi cappelli baci pieni di briciole. Alle mie richieste più insistenti si toglieva rapida dalla bocca un poco di cibo e me lo dava, come ho visto fare agli uccelli con i loro piccoli, e mi cullava fino a quando gli occhi non si chiudevano nel gusto. Allora Maria Teresa di Lascia, passaggio in ombra. Di quale materia sono fatti i sogni non lo so, neanche riesco a capire se nascano da altri diversi sensi da quelli che abitualmente usiamo, magari da sensi aboliti o dimenticati, che si rianimano non appena ci siamo di opporci alla loro vita. Da sveglia i miei sensi vietati non mi concedono il dono di un'altra esistenza sognata. Io non appartengo alla meravigliosa genio dei visionari, capace di plasmare la realtà sul proprio desiderio, come fu mia zia Peppina. E neppure appartengo al seme eroico di coloro che, non credendosi capaci di sognare, concepiscono il sogno più folle e scambiano il proprio coraggio con la vita. Mia madre fu così, io no. Io sono per mia condanna immersa e travolta dalla realtà. Essa mi ha vinta, mescolandosi ai miei occhi come un oscuro mosaico, le cui parti si lasciano scorgere a loro solo piacimento e si offrono alla memoria come pagine di un quaderno strappato. Mia madre e io abbiamo vissuto a lungo sole, innamorate senza rimedio l'una dell'altra,
con una piccola folla di creature benefiche che si occupava di me nelle molte ore in cui Anita era fuori a lavorare. Aveva una guardiana brunetta e magrolina, con le gambe lunghe come un ragno e un carattere festoso e improvviso, che si chiamava Rosina e mi teneva con sé intere mattinate. Quando si faceva l'ora di mangiare arrivava l'intera famiglia di Rosina e la casa si riempiva di odori e di voci. Allora venivo messa su un seggiolone di legno dove non potevo intralciare quel grande via vai di cose e di persone. Inutilmente lanciavo urla per essere lasciata sul pavimento a giocare con Maurino, il più piccolo della famiglia, che aveva 5 anni più di me ed era timido e affettuoso. Dall'alto del seggiolone sovrastava la sua statura e si gorgheggiava scambiando con lui pezzetti di carta, bottoni e 1000 sorrisi. Seduti a tavola a mangiare eravamo un numero di persone incalcolabile. Per la mia mente infantile nessuna delle tavolate a cui ho partecipato da adulto mi è sembrata mai tanto grande e felice come quelle di allora. Anita non si staccava da me un solo istante e mi teneva in braccio dandomi da succhiare le dita intinte di assaggi misurati, mentre mi stampava in viso sui suoi cappelli baci pieni di briciole. Alle mie richieste più insistenti si toglieva rapido dalla bocca un poco di cibo e me lo dava, come ho visto fare agli uccelli con i loro piccoli, e mi cullava fino a quando gli occhi non si chiudevano nel gusto. Allora